Ma dove cazzo vogliamo andare? Dove cazzo vogliamo andare? Vogliamo andare in Europa, in Champions League, così, giocando così, perdendo in casa con l'Inter per 3-1. Per 3-1, ma tre errori nostri. Scandalosa la difesa, voglio scandalosa, c'è da dire scandalosa. Non c'è Koulibaly dietro. Voglio, si vedono delle robe che non lo so, nemmeno il Lecce le fa. Con tutto il rispetto per il Lecce, cioè, come si fa? Di Lorenzo, vabbè, che non gioca nel proprio ruolo naturale, può pure sbagliare, ma quella non è solo uno l'errore, Isai e Manolas, che a posto di attaccare l'ha attaccato oppure aspettarlo, cioè si gira di spalle, cioè lo fa andare via, lo fa andare sulla parte opposta e lo fa calciare. Ma come si fa? Come si fa? Lo stesso Manolas che accompagnava Isai, tutte e due girate di spalle. Ma come si fa? Io non lo so. Di Lorenzo che scivola. Pure Meret stasera ci si mette. Cioè, è vero anche che Meret ci ha salvato in 2 o 3 occasioni, ha fatto delle grandi parate. Però l'ha fatta una papera scandalosa pure Meret, ha fatto una papera scandalosa. Per non parlare del terzo gol dell'Inter. Manolas Pulis ci si mette a completare la difesa. Ma e che Maronna gli fa l'assist a Lautaro sui piedi, gli fa. E gioca con l'Inter, pure Manolas, ma chi le biecchi. Ma come si fa, voglio? Ma come si fa? Sta difesa sta proprio inguaiata, stiamo inguaiati in difesa da quando abbiamo perso al Biol, che stava insieme a Koulibaly, che era proprio una difesa che subiva veramente pochi gol, era perfetta. Tutta la difesa, completamente un'altra squadra, ma poi il regista a centrocampo non c'è sta. Fabio Ruiz è scomparso il Fabio Ruiz che si conosceva ai primi tempi. Fabio Ruiz che sbaglia tutti i passaggi, non ingarra uno. Se vuole andare via, basta che lo dice, perché da quando ci sono le voci di mercato sul Fabian, del Real Madrid e del Barcellona, non è nemmeno la scarpetta che conoscevamo all'inizio. Ma proprio è scomparso Fabio Ruiz. Allan sì e no, ha fatto un po' bene, un po' male, cioè c'è peggio di lui, perché stasera Di Lorenzo, Isai e Fabio Ruiz sono i peggiori del Napoli, anche la papera di Meret, ma di più ci metto loro tre. Chi salvo del Napoli? Callejon ha fatto un tempo sì, il primo tempo ha fatto bene, il secondo tempo è calato un po', ovviamente Milik uguale, come Callejon. Il migliore è Zelinski, perché secondo me Zelinski è l'unico che in 90 minuti ci ha provato con qualità a centrocampo, con la personalità, ha provato anche il tiro da fuori area, è l'unico che ha creduto in qualcosa stasera. Dall'altra parte Lautaro e Lukaku che si cercano sempre a memoria, i migliori sono loro. Non saprei chi dire, forse Lukaku per la doppietta. Forse Lukaku per la doppietta, ma anche Lautaro ha fatto una grande partita, per non parlare di Brozovic che dirigeva il centrocampo dell'Inter, la fase difensiva dell'Inter, perché veramente, cioè quando attaccavamo noi c'era un bilico avanti alla porta, c'era un camion enorme, anzi 2 ce n'erano avanti ad Andanovic. Poi vabbè, ci si mette anche la sfortuna, perché la sfortuna ci si mette sempre sul nostro Napoli. Punizione di Insigne, incrocio dei pali. Un'altra cosa che abbiamo ormai nel DNA. Dopo, sì, stiamo facendo una stagione merda perché non possiamo attaccarci solo agli episodi. Il Napoli ha perso questa partita meritatamente, l'Inter ha vinto meritatamente. È vero, sono stati 3 errori nostri, ma non possiamo dire perché hanno vinto per colpa degli errori nostri. No, perché se tu tieni la difesa forte, questi errori non ne fai, li puoi fare una volta. Ma non 2, 3 volte. Noi abbiamo fatto 3 volte, scandalosi, sì, scandalosi. Non ce ne dice niente più. Salvo solo Zelinski stasera. Basta. Callejon un tempo, Milik un tempo. Niente, basta. Pure questo scandaloso, perché pure Milik nel secondo tempo si è mangiato, cioè o il primo o il secondo non mi ricordo, si è mangiato un gol. Annanzi un portiere era da solo, c'aveva il difensore dietro, di spalla partita. Non c'ho più niente da dire, chiudo qui. Fatemi sapere voi cosa ne pensate nei commenti, lasciate tanti like se vi è piaciuto il video, soprattutto venite sotto il video di Napoliello 87, se volete iscrivetevi al canale. Buonanotte a tutti amici, da Napoliello 87 e forza Napolès.